Premiato dal Comune di Padova con il sigillo della città per aver gestito al meglio, questa la motivazione, un momento di grande difficoltà, il volto del professore scienziato Andrea Crisanti è poi affisso quasi star in giro nelle piazze e nelle vie a testimoniare il corretto uso delle mascherine. Studioso di fama internazionale, direttore del Dipartimento di Virologia dell'Università di Padova, da leggenda presto diventa protagonista troppo ingombrante. L'uomo dei tamponi su larga scala a Vo per l'opinione pubblica, colui che ha quasi salvato un'intera regione dal coronavirus. Convinzione smentita dal presidente del Veneto Luca Zaia, che ha spiegato che i tamponi a tutta Vo sono stati una sua invenzione. Il merito, come ha più volte ripetuto, del piano del Dipartimento di Prevenzione regionale, in particolare di una donna che ha gestito l'intero sistema, la dottoressa Francesca Russo. Crisanti non ci pensa due volte e risponde: dire che avevano un piano è una baggianata. La direttrice Russo tira fuori date emissive. Il professor Crisanti ha dichiarato che voleva fare i tamponi ai cinesi attraverso la stampa. Non è arrivata nessuna richiesta formale, no. Il ruolo da pacere se lo riprende il presidente Zaia. Si stanno confondendo due realtà: la materia scientifica, cioè la ricerca del professor Crisanti, con il piano di sanità pubblica che vede protagonista un'intera squadra della sanità veneta.